Con Scienza e Gioco Clementoni, il grande spettacolo della scienza, finalmente, è nelle tue mani! Esplora il mondo dei dinosauri con il parco giurassico, dai vita ai triops e scatena sorprendenti eruzioni vulcaniche. Con il planetario porta le stelle a casa tua, proietta le costellazioni e studia le mappe del cielo. E con la scienza nella serra, grazie allo speciale sistema di irrigazione, fai crescere le piante tutto l'anno! Scienza e Gioco Clementoni, il numero uno dei giochi educativi. Grazie a tutti!